Nel cielo vicino a una meravigliosa barriera corallina, uno strano ragazzo ha ingaggiato una battaglia. Chi è? Qual è il suo nome? Da dove viene e dove sta andando? La sua storia comincia in un piccolo e sperduto villaggio di pescatori nel lontano Giappone. Ehi, guarda laggiù! Ah, quello sciocco di Torito sta di nuovo arrampicandosi là sopra! Fermati, fermati, ho detto! Anche se ti arrampichi fin lassù, non avrai coraggio di tuffarti! Cadrai prima di raggiungere la cima! Forza, resisti, fratellino! Ah, non ce la farà mai ad arrivare sulla cima, e poi non esiste nessuno al villaggio capace di lanciarsi in mare da lassù! Torna indietro, Toriton! Che fai? Non arrampicarti sul picco del cane! Fermati, non penserai seriamente di tuffarti da lì! Toriton! Kosuke, avvicinati con la barca! Se andiamo troppo sotto, il gorgo ci trascinerà in fondo al mare! È vero! Guarda la lampada! Toriton, non farlo! Fermati! Ah, che sciocco! Fratellino mio! Dove sarà andato? Quel ragazzo ha un grande coraggio. Si è tuffato dove noi non nuotiamo mai. Ho sempre detto che è un figlio del mare. Cosa? Cosa stai dicendo, Kosuke? Torito è figlio mio e basta! Scusami, Ippei, hai ragione, ho detto una sciocchezza. Toriton! Toriton! Rispondi, Toriton, dove sei? Avvenne 13 anni fa, quando scesi nella grotta sotto al picco del cane. Su, piccolo, buono, non piangere. Oh. Nella conchiglia che li faceva da culla c'era un foglio che diceva che il suo nome era Toriton. Ah, c'era un bambino che si lamentava nella grotta. Sì. Ippei, non mi dirai che vuoi adottare questa creaturina? Non posso lasciarlo qui, ti pare? Attento a quello che fai, Ippei. Quel bambino è figlio del mare e un giorno tornerà da lui. E a te rimarranno gli occhi per piangere. Se il mare mi ha dato questo bambino, dovrò averne grande cura. Guarda, Ippei, che cos'è quello? Lo vedi? È un delfino bianco. Bianco delfino. Da quel giorno crebbi con me Toriton ed ebbi cura di lui, nonostante la freddezza degli abitanti del villaggio. Toriton! Toriton! Che gli sarà successo? Poverino, forse è morto. Non dire mai una cosa simile. Toriton! Toriton! Oh! Toriton! Fratellino mio! Su, sali adesso, Toriton! È meglio che tu non rimanga a nuotare qui! Sali, ti ho detto! Non andare più giù di così. Ma cosa
Cosa succede? Chi mi sta chiamando? Cosa? Brutta vecchia, ce l'ha sempre con me. Chissà cosa ho fatto ora di male. Signora Otoyo, ha per caso visto il mio piccolo Toriton da qualche parte? Il suo piccolo? Quello è un demone marino che gioca coi delfini. L'ho visto coi miei occhi, è orribile. Giocava con un delfino. Forse è venuto a salutarlo. Salutarlo? Che intendi dire con salutarlo? Abbiamo trovato Toriton. Abbiamo trovato Toriton. Abbiamo trovato Toriton. Lo abbiamo trovato. Qualcuno invia un messaggio a Poseidone. Non si annuncia niente di buono. Nascondiglio di Toriton. Se Poseidone ne viene a conoscenza, saranno guai grossi per quel povero ragazzo. Sei ancora arrabbiato con me per quello che ho fatto oggi? Oggi quando? Quando mi sono tuffato dal picco del cane. Ti sei arrabbiato con me, vero? Non fa niente adesso. Sai, mi è successo qualcosa di veramente strano. È apparso un delfino e mi ha inseguito. Era un delfino bianco. Era quel che temevo. Tu sai perché l'ha fatto? Io? No, certo. Sei sicuro che fosse un delfino bianco? Sì che sono sicuro. Mi ha addirittura toccato e mi ha spinto sulla riva. Dormi adesso, è tardi. Ho capito, tu non mi vuoi credere, ma ti dico che l'ho anche toccato. Oh, perché nessuno vuole credermi? Ave! Che cosa? È sopravvissuto qualcuno della tribù dei Tritoni? Ave! Andate, dite ad Oritea di uccidere Toriton, deve scomparire! Ave! Ave! Ave, Oritea! Che vuoi, Marge? Ave, Oritea, uccidi Toriton! Vieni qui! Salamandra! Vieni, salamandra! Ecco, vediamo, Tritonotaio! Vieni, Mizuko. Grazie. Ho portato caramelle per tutti. Anche a me? A te no, Toriton. Non mi fido di te, non mi piace il colore dei tuoi capelli. Se vi vedo ancora giocare con quel ragazzo, non darò più caramelle neanche a voi. Di ieri.
Se avrai pazienza ti spiegherò tutto, Toriton. Cosa hai detto? Niente, ti ho solo invitato ad avere un po' di pazienza. Un delfino parlante! Certo, con te non serve fingere, posso parlare liberamente. Devo avere le allucinazioni perché mi sono immersa troppo. Non sono allucinazioni, Toriton. Ma tu parli davvero? Certo, ho qualcosa da dirti. Lei! Ma dove hai intenzione di portarmi? Andremo nella grotta del picco del cane e là ti spiegherò di chi sei figlio. E adesso? Dimmi, cos'è questa storia della mia nascita? Sei figlio del mare. Ah, è ridicolo, sono figlio di pescatori e sono stato cresciuto dal vecchio Ippei. No, ragazzo mio, tu sei l'ultimo erede rimasto della grande tribù dei tritoni che viveva nell'oceano. Quale sarebbe la tribù dei tritoni? Ascoltami bene ora. La tribù dei tritoni venne assalita 13 anni fa dall'esercito di Poseidone, il crudele tiranno degli oceani. Poseidone? Sì, proprio lui. Fu allora che i tuoi genitori mi chiesero di portarti in salvo e io ti portai qui. I miei genitori? E adesso che cosa vuoi fare? Mi porterai subito da loro, spero. Questa è una cosa che non posso fare, Toriton. I tuoi genitori sono morti. Non penserai che io creda a questa storia? Poseidone è un tiranno crudele, vuole dominare tutte le creature marine. Per la nostra libertà abbiamo bisogno di te. E io che potrei fare? Sono figlio di un pescatore, sono il figlio di Ippei. Quello che dici non è vero, Toriton, e i tuoi capelli verdi ne sono la prova evidente. Non parlare dei miei capelli. Come vuoi, ma quando ti portai qui c'erano anche un pugnale e degli abiti della tribù dei tritoni. Io non ho mai visto la roba che tu dici. Tuo padre adottivo deve averli nascosti da qualche parte in casa. Detto il delfino bianco è vero. Non sono il figlio di Ippei, non sono figlio di un semplice pescatore. Non mi hai raccontato la verità sulla mia nascita, Ippei! Cosa dovevo raccontarti? Tu sei mio figlio, Toriton! Lasciami! Toriton! Avevi perfettamente ragione, Gosuke. Il mio ragazzo è figlio del mare. Che sta succedendo? Non sembra un terremoto. Non sembra neanche un maremoto, vero?
noi siamo maledetti. Ci accadrà molto presto qualcosa di terribile. Sei un uccello del malaugurio, Toyo. Eh? Guardate! Al villaggio. Toriton! È una creatura di Poseidone! Dobbiamo fuggire! Fuggire! Oh, i fei! Ah. I fei! Il villaggio verrà distrutto. Presto, prendi il pugnale e i vestiti. Ma dove possiamo rifugiarci? Non preoccuparti, lascia fare a me. Il vecchio Ipei aveva già preparato tutto per darmelo. Toriton, fa presto! Arrivo! Corri più svelto che puoi! Ci sei quasi, presto! Vedi che riusciremo a farcela, Luca. Guadagna terreno. Sarà meglio immergerci. Cosa? Ah! Cerca di trattenere il fiato. Ho un gran dolore alle orecchie, sto per soffocare. Resisti ancora un po', Toriton, e tieni forte ora. Luca, ce l'abbiamo fatta allora? No, non ancora. Del cane sta crollando. Aiuto! Sta cadendo in mille pezzi. Luca, fa tempo! Non togliamoci da qui! Via! Più veloce che puoi! Il picco è distrutto, ma il mostro è morto. Lascia che se ne vada, Ipei. Perché ti dirigi verso il largo? Dove mi stai portando? Non vorrei che gli abitanti del villaggio corrano ancora rischi per causa tua. Oh, no, certo. Non vuoi sapere più che puoi sul tuo passato? Il mio segreto, non è vero? Il mio ragazzo dopo 13 anni se ne va e mi lascia qua solo. Addio, Ipei. Il mio segreto non appartiene alla gente della terra. Toriton, resta! No, non posso. E me ne dispiace. Te lo assicuro. Toriton! Ipei. Toriton mi ha lasciato. Se n'è andato. So che non tornerà mai più. È vero. Toriton ha scelto il mare. Ascolta, non ti sembra di sentire la sua voce? No. Quel ragazzino non sa che mi ha lasciato col cuore pieno di angoscia. Toriton è ritornato al mare. Toriton è ritornato al mare.